Siccome non siamo dei coglioni, pur essendo quei padani che fino adesso pagano le tasse a Roma, quindi un po' coglioni lo siamo certamente, non essendo imbecilli sappiamo che uniti e dietro a Bossi qualunque risultato è raggiungibile, saremo liberi e manderemo a facculo Roma la droga. Libertà per la padania, piemontesi, lombardi, veneti, uniti, solo noi, solo per la nostra gente. Prima, sempre, solo i nostri, poi per gli altri se ce n'è, ma non ce n'è.